spero davvero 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 che questo video vi abbia rilassato vi sia piaciuto e io penso proprio, penso proprio, ma penso proprio, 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 si aggiunta l'ora a passare le proglie e augurare, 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 una buona, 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 buona buona notte buona, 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 buona notte sognito, raccogli, poi aspersi buenas notti a tutti i sogni buon vi buon vi, buon, buon bundes één vadeno buon vi, buon vi, buon vi guna buon vi, buon vi io penso proprio penso proprio penso proprio ma penso proprio grazie giuse 10 giuse 72 per l'abbonamento per l'abbonamento ricordo di scrivere punto esclamativo tg per entrare nel gruppo io penso proprio penso proprio penso proprio penso proprio si è giunta l'ora a abbassare le luci e augurarvi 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 augurare a te te che mi sto ascoltando in questo esatto esatto un mito in la leva una buona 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 notte buona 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 notte vuoi cominciare a preparare il ride course buona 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 notte sogni d'oro sogni d'oro sogni d'oro buona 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 night sweet dreams le canocht buenas, buenas, buenas noches se sueños buenas noches buenas noches buenas noches buenas noches buenas noches grazie se sei qui con me oggi grazie ai modellatori un bacione che li spera buenas noches io vi ringrazio di essere stati state state qui qui con me oggi io sono arrivati magari pure fin qui e io penso proprio penso proprio penso proprio proprio si aggiunta l'ora avvassar le luci e augurarte mi stai guardando il caffetto e mi stai guardando questa razzone di questo momento che ho fatto in mio video una buona una buona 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 buonanotte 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 pasticcini sogni sogni Sani d'ore Sani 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 d'ore Ami applausi Sani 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 d'ore Good Good Night Good Night Sweet dreams Sweet dreams Sweet dreams Sweet dreams Dream Buenas Nod G Good night Good night Good night Good night Good night 美 buonanotte pasticcini miei vi voglio tanto bene grazie di essere sempre qui con me e non vedo resta l'interno di raggiungere il traguardo il traguardo su youtube vi ringrazio per esserne parte e vi mando un bacione buonanotte pasticcini che ha le sfere buonanotte pasticcini buonanotte pasticcini buonanotte pasticcini spero davvero io penso proprio penso proprio penso proprio ma penso proprio proprio si aggiunta l'ora di capa le luci e augurare una buona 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 sogni d'oro sogni d'oro sogni d'oro sogni d'oro good night good night sweet dreams good night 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 for fun good night good night good night si aggiunta l'ora a passare le luci augurarmi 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 buon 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 buonanotte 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 sanitaru good night good night sweet dreams good night sweet dreams buenas notas doon susanias buonanotte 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 i miei pasticcini splendidi io vi mando un bacione buonanotte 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 che lì spera io penso proprio penso proprio penso proprio penso proprio ma penso proprio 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 si aggiunta l'ora di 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 animate che sto sentendo questi suoni di pancio buonanotte i pasticchini grazie di essere stati qui grazie di aver partecipato grazie ai nuovi abbonati ai vecchi abbonati a tutti quelli che hanno scritto il chat che semplicemente hanno ascoltato questa live buonanotte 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 sonidore sonidore goodnight sweet sweet dreams well buonanotte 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 buonan si si farlo andare e ci sono non vedo niente da mangiare ecco i genet non spoilerate il ride fate che sia una semi sorpresa chi se non lo sa buon'oltre pasticcini un bacione che fx nox viper per l'appolamento per il tempo per essere in grado andate a partecipare al ride aspetta che sia un po' più avanti e poi ma che fanno adesso biscotti visi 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 proprio buon'oltre buon'oltre noi pensiamo proprio ma proprio ma proprio si è aggiunta l'ora vuoi continuare lo sai? cosa? cosa si dice? che cosa? abbassare le luci abbassare le luci e augurarvi una buonanotte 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 soñidoro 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 dulces sueños dulces sueños dulces sueños tra l'altro mi parece che io dico sempre dulces sueños nhoco nhoco good night sweet dreams good night probabilmente lo dici prova dirlo te good night sue dreams e dici pro buenas noces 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 dulces sueños dulces sueños dulces sueños ho la maestra migliore buonanotte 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 carlotta vi abbia insomma rilassato questo video se vi è piaciuto ditemi insomma se vi piacerebbe l'altro video così ci sto anche per insomma rinnovare un po' i miei video proporvi qualcosa di nuovo e noi vogliamo un bacione che li spera sì io spero davvero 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 questo video si è vissuto vi abbia rilassato eccoci qua questo braggio vi abbia rilassato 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 e io penso proprio penso proprio penso proprio ma penso proprio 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 si aggiunta allora la ti per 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 a appassato le luci e augurare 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 una buona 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 notte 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 sui d'oro la rip sweet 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 dream buona notte buona notte buona notte buona notte buona notte buona nutte buona notte buona notte buona notte buon rinno e te show you show you i'm gonna show you we're not pasticcini we're not pasticcini non ci non mi vengono bene i baci non mi vengono bene niente te li spero io spero davvero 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 che questo video vi sia piaciuto vi abbia rilassato che vi sia piaciuto che è infinito quindi che magari vi abbia fatto compagnia anche per più sera e io penso proprio penso proprio penso proprio penso proprio penso proprio a si aggiunta all'ora a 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 curare a curare a curare una buona buona soñadora good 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 night sweet dreams sweet dreams buona buona soñadora buona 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 notte pasticcini io mando un bacione che li spera? e io penso proprio penso proprio ma penso proprio si è aggiunta allora passare le luci e augurarvi augurarvi augurarti augurare a te a te a te una buona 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 buonanotte buonanotte come ho fatto? è stata la penna sogni good night sweet dreams beeeenna snorre beeeenna snorre come erano le canoce? mi stanno insegnando di halloween mi sembra sia di non prendere la parola ucraino le canoce me lo studio per me ancora un po' buonanotte buonanotte pasticcini miei ragazzi come sapete tutto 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 supporto l'amore che mi date ogni giorno io vi mando un bacione che li spera io penso proprio penso proprio penso proprio ma penso proprio proprio si ha aggiunto allora avvassare le luci e augurarvi augurarti, augurare a te una buona notte buonanotte, buonanotte soñetoro, soñetoro good, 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 good night sweet dreams buenas, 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 buenas noches, dulces sueños buonanotte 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 sentite come piove è meraviglioso buonanotte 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 comincia anche a esserci un po' freschino comincia a piovere forte e a esserci un po' di vento un po' più freschino è arrivata proprio l'aria fresca proprio sentita adesso fortuna che ho finito il video e good night buonanotte pasticcini un bacione buonanotte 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 Grazie a tutti. No, penso proprio. Grazie a tutti. Avançare. Legghi. E augurarvi una buona. Buona, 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 buona notte. Buona notte. Buona notte. Buona notte. Buona notte. Sognitoro. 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 Buona notte. Buona notte. Buona notte. Buona notte. Buona notte. Buona notte. devo ritornare rai imparare ad usare il proietti fondamentalmente tu sei soignato buon noi vede ciò che hai buonanotte questi pasticcini un pazzone buonanotte che gli spera